buona questa edizione facilitata, semplificata per la scuola della sera, dei promessi sposi. Ma vedete se codesti sono spropositi da dirsi, replicava Don Abbondio. Ma volete stare zitta? Perpetua si chetava, ma non subito. E prendeva pretesto della tuta per riprincipiare. Tanto che il pover'uomo s'era ridotto a non lamentarsi più quando trovava mancante qualcosa, nel momento che ne avrebbe avuto bisogno, perché più di una volta gli era toccato a sentirsi dire vada a chiederlo al tale che è là, e non avrebbe tenuto fino a quest'ora se non avesse a che fare con un buon uomo. Un'altra più viva inquietudine gli dava a sentire che giornalmente continuavano a passare soldati alla spicciolata, come aveva troppo bene congetturato, onde stava sempre in sospetto di vedersene capitare qualcuno, o anche una compagnia sull'uscio, che aveva fatto raccomodare in fretta per prima cosa, che italiano del cazzo, e che teneva chiuso con gran cura, ma per grazia del cielo ciò non avvenne mai. Né però questi terrori erano ancora cessati, che un nuovo ne sopraggiunse. Ma qui lasceremo da parte il pover'uomo, si tratta ben d'altro, che di sue apprensioni private, che di guai in alcuni paesi, che d'un disastro passeggero. La peste. La peste che il Tribunale della Sanità aveva temuto che potesse entrare con le bande alemanne nel milanese c'era entrata davvero, come è noto. Ed è noto parimenti che non si fermò qui, ma invase e spopolò una buona parte d'Italia, indulgendo per 2 interi capitoli a raccontare i principali sviluppi di tale calamità. Il Manzoni non vuole semplicemente rappresentare lo stato delle cose nella quale verranno a trovarsi i nostri personaggi, ma anche far conoscere un tratto di storia patria più famoso che conosciuto. I primi misteriosi casi di morte si verificarono per tutta la striscia di territorio percorsa dall'esercito dei Lanzichenecchi. Si era trovato qualche cadavere nelle case, qualcuno sulla strada. Poco dopo in quel paese cominciarono ad ammalarsi, a morire persone, famiglie, di mali violenti, strani, con segni sconosciuti alla più parte dei viventi. Solo a pochi, tra i più vecchi, quei segni terrificanti non riuscirono nuovi, precisamente a coloro che ricordavano la peste infierita. A Milano 53 anni prima, definita la peste di San Carlo per la carità e l'assistenza che il grande arcivescovo vi aveva prodigato. Un medico ottantenne denunciò il gravissimo pericolo alle autorità, ma non fu preso nessun provvedimento. Successivamente, siccome la mortalità aumentava in modo impressionante, il Tribunale della Sanità ordinò che fosse fatta un'inchiesta, alla quale, basandosi su testimonianze di persone incolte e superstiziose, escluse l'esistenza della peste. Intanto il contagio portato da un soldato italiano al servizio della Spagna si diffondeva anche a Milano, tanto che vi fu riaperto il lazzaretto e affidato alle cure dei cappuccini. Naturalmente l'ignoranza generale anche degli stessi medici
contribuì al rapido diffondersi dell'epidemia. Ma quando non si poté più negare che fosse peste, si radicò la sconcertante e generale opinione che essa venisse diffusa d'arte da uomini malvagi, chiamati untori. Costoro, secondo la fantasia popolare, spargevano veleni in forma di polvere o di sudiciume. Bastava pertanto un non nulla perché si desse alla caccia all'untore, e tale furore fu causa di azioni tremendamente deplorevoli. Ad esempio il Manzoni riporta la seguente. Nella chiesa di Sant'Antonio, un giorno di non so quale solennità, un vecchio più che ottogenario, dopo aver pregato alquanto in ginocchioni, vuole mettersi a sedere, e prima con la cappa spolvera la panca. Quel vecchio unge le panche, gridarono a una voce alcune donne che videro l'atto. La gente che si trovava in chiesa, fu addosso al vecchio. Lo prendono per i cappelli bianchi com'erano, lo caricano di pugni e di calci, parte lo tirano, parte lo tirano, parte lo spingono fuori. E se non lo finirono, fu per instrascinarlo così semivivo, alla prigione, ai giudici, alle torture. Morì subito dopo. Il funesto pregiudizio si propagò anche nelle campagne come il contagio. Il viandante che fosse incontrato da dei contadini fuori della strada maestra, o che in quella si dondolasse a guardare in qua e in là, o si buttasse giù per riposarsi, lo sconosciuto a cui si trovasse qualcosa di strano, di sospetto nel volto, nel vestito, erano untori. Al primo avviso di chi si fosse, al grido d'un ragazzo, si suonava martello, s'accorreva, gli infelici erano tempestati di pietra, oppresi, venivano menati a furia di popolo in prigione. Le autorità si mostrarono stolte e inette. Fra l'altro chiesero al cardinale arcivescovo che venisse fatta una processione solenne, portando attraverso la città le reliquie di San Carlo. Federico Borromeo dapprima rifiutò perché temeva giustamente un intensificarsi del contagio, ma poi di fronte all'insistenza generale dovette acconsentire. Se poi nel ceder che fece, osserva il Manzoni, sempre rispettoso del vero, avesse o non avesse parte un po' di debolezza della volontà, sono misteri del cuore umano. Si ebbero episodi di ardente carità, ma purtroppo non mancarono nemmeno coloro che approfittavano dell'epidemia e della confusione per rubare e saccheggiare. Sempre più necessario divenne poi il compito dei monatti, cioè degli uomini che erano addetti ai servizi più penosi e pericolosi della pestilenza, levar dalle case, dalle strade, dai lazzaretti i cadaveri, condurli sui carri alle fosse e sotterrarli, portare o guidare al lazzaretto gli infermi e governarli, bruciare, purgare la roba infetta e sospetta. In realtà spesso i monati si comportavano da padroni, commettendo ogni ribalderia, ubriacandosi e inneggiando alla moria che era per loro fonte di guadagno. Chi si prodigò più di tutti in soccorso degli appestati fu il cardinale Federico, la cui carità non si arrestava di fronte a nessun rischio. Se poi, come sostiene qualcuno, mostrò in qualche modo di credere egli pure all'esistenza degli untori, non dobbiamo scandalizzarcene. Ognuno è figlio del suo tempo. D'altra parte, questa sarebbe una prova di quanto passa la forza d'un'opinione comune anche sulle menti più nobili. Don Rodrigo colpito dalla peste. Una notte verso la fine d'agosto, proprio nel colmo della peste, tornava Don Rodrigo a casa sua a Milano, accompagnato dai Fedelgriso, l'uno dei 3 o 4 che di tutta la famiglia gli erano rimasti vivi. Tornava da un ridotto, da amici soliti, a straviziare insieme per passare la malinconia di quel tempo.
e ogni volta ce n'erano di nuovi e ne mancava di vecchi. Quel giorno Don Rodrigo era stato uno dei più allegri e tra le altre cose aveva, aveva fatto ridere tanto la compagnia con una specie di elogio funebre del contadino portato via dalla peste 2 giorni prima. Camminando però sentiva un malessere, un abbattimento, una fiacchezza di gambe, una gravezza di respiro, un'arsione interna che avrebbe voluto attribuire solamente al vino, alla veglia, alla stagione. Non aprì bocca per tutta la strada. E la prima parola, arrivati a casa, fu di ordinare al Griso che gli facesse lume per andare in camera. Quando ci furono, il Griso osservò il viso del padrone, stravolto, acceso, con gli occhi in fuori, lustri. Egli stava alla lontana perché in quelle circostanze ogni mascalzone aveva dovuto acquistare, come si dice, l'occhio medico. Sto bene, beh, disse Don Rodrigo, che lesse nel fare del Griso il pensiero che gli passava per la mente. Sto benone. Ma ho bevuto forse un po' troppo. C'era una vernaccia, ma con una buona dormita tutto se ne va. Ho un gran sonno. Levami un po' quel lume dinanzi che m'acceca, mi dà una noia. Scherzi della vernaccia, disse il Griso, tenendosi sempre alla larga. Ma vado a letto subito che il dormire le farà bene. Hai ragione, se posso dormire, del resto sto bene. Metti qui vicino a buon conto quel campanello, se per caso stanotte avessi bisogno di qualcosa. E sta attento, se mai senti suonare. Ma non avrò bisogno di nulla. Porta via presto quel maledetto lume. Riprese poi intanto che il Griso eseguiva l'ordine, avvicinandosi meno che poteva. Diavolo, che m'abbia a dar tanto fastidio. Il Griso prese il lume e augurata la buonanotte al padrone se ne andò in fretta, mentre quello si cacciava sotto. Ma le coperte gli parvero una montagna, le buttò via e si rannicchiò per dormire, che infatti moriva dal sonno. Ma appena velato l'occhio, si svegliava con un riscossone come se uno, per dispetto, fosse venuto a fargli una tentennata. E sentiva cresciuto il caldo, cresciuta la smania. Ricorreva col pensiero all'agosto, alla vernaccia, al disordine. Avrebbe dovuto poter dar loro tutta la colpa. Ma a queste idee si sostituiva sempre da sé quella che allora era associata con tutte, che entrava per dir così. Merda.